Non mi è mai capitato di intervistare un mago. Ho intervistato attori, manager, professionisti di tutti i tipi, ma un mago proprio no. E oggi ho il piacere di intervistare una persona che fa il motivatore ma fa il mago. Lui tiene speech particolari in cui, mentre tratta anche argomenti importanti, con alcuni trucchi di magia riesce a trarre l'attenzione delle persone. Oggi ho il grande piacere di intervistare Walter Clinton. Ciao Francesco, buongiorno. Va bene ragazzi, di essere noi stessi, una professione data analysis, digital marketing. Ciao Walter, benvenuto! Sono felice di essere qui. E si sente come sei scoppiettante. Questo format, come ti anticipavo, si chiama Persone. Qua ci piace indagare, andare a scoprire ciò che c'è al di là dei personaggi, come nel tuo caso. A me interessa una cosa: qual era il tuo sogno da bambino? Allora guarda, da bambino credo che non avevo sogni, ero un bambino senza sogni. Ho incominciato ad avere un sogno da adolescente e volevo fare l'animatore turistico. C'era questo sogno, mi piaceva l'idea. Perché? Perché volevi fare l'animatore turistico? Cos'è che ti aveva spinto? Avevi visto qualcuno? Cosa era successo? Mi piaceva far divertire le persone, ero il mattacchione della classe, il mattacchione della squadra di calcio, ero quello che faceva il pirla e quindi vedevo nell'animatore turistico la mia possibilità di esprimermi. Però poi non l'ho fatto perché per mille motivi, vivere in una città distante come Trieste, vivere in una zona, quindi non siamo nell'epoca dei telefonini, quindi stiamo parlando degli anni 90 dove ancora non c'era tutta questa interconnettività e quindi vivevi la città, la vivevi nella tua zona, la spesa la facevi nella tua zona e ogni tanto la domenica andavi a vedere il mercatone grande ma a 50 km da Trieste, quindi questa vita chiusa lì mi portava a me a rimanere lì e quindi per tanti anni questo sogno non si è realizzato. Poi, colpo di scena, a 28 anni sono andato a fare animatore turistico, quando pensavo che non sarebbe più stato possibile. Quindi sei riuscito comunque a realizzare il tuo sogno. Alla fine tardi. Che poi però si è trasformato in un'altra cosa, perché per te che ci stai ascoltando, guardando in questo momento e magari non conosci Walter si definisce il mago della motivazione, il mago motivazionale, è giusto? Ho detto giusto? Sì, allora il mago della motivazione, nel senso che parlo di motivazione, sono una sorta di motivatore, nel senso che siccome motivazione mi piace andare all'etimologia della parola, perché sennò motivazione ti aspetti quello che oggi ti dice dai che ce la fai, dai, ce la puoi fare, dai, e poi fai danni perché le persone magari non hanno la competenza e la conoscenza e quindi di quel dai magari fanno solo danni, no? Quindi piano col dai che ce la fai. A me piace dire fai che ce la fai, cioè inizi a fare, nel fare ricevi feedback, capisci dove non sei bravo e vai a migliorare, no? Dai significa dai, buttati e che tanto ce la fai. Buttarti senza paracadute è pericoloso. Dai che ce la fai. No, se non hai un paracadute e non hai la competenza per aprirlo, non ce la fai. Quindi ecco la mia motivazione. L'etimologia deriva da motus deriva da movimento, quindi la motivazione è quel movimento, quell'azione che ti permette di realizzare il tuo scopo. Qual è il motivo? Significa quali azioni fai per realizzare quello che vuoi realizzare. E quindi la maggior parte delle persone aspetta di avere un motivo stando sedute e aspettando il momento, no? Invece vai, inizia a fare, fai che ce la fai. Nel fare ti viene fuori quel qualcosa. Il mio esempio è questo, riprendendo quindi il discorso dell'animatore turistico, no? Ho fatto l'animatore turistico, quindi un fai che ce la fai, pensando che diventerò nel giro di 4 anni un capovillaggio. Cioè quando a 28 anni ho mollato tutto e già sono partito tardi e sono andato a fare l'animatore turistico, mi vedevo fra 4 anni capovillaggio, no? Quindi avevi un obiettivo comunque, l'avevi un obiettivo. Avevo quell'obiettivo quando ho iniziato a fare l'animatore turistico. Prima di farlo non avevo quell'obiettivo, quindi nel fare l'animatore ho costruito un nuovo obiettivo. Nel tragitto poi la mia vita è cambiata perché mi sono trasferito, sono andato a vivere in Trentino, ho cominciato a vivere una vita diversa, quindi sempre animazione, però un po' più soft, un po' più sulle passeggiate, un po' più diversa dal villaggio turistico. Poi senza volere ho scoperto la magia, ho scoperto un trucco e ho detto ma perché non faccio anche un po' il mago? E quindi a 30 anni senza volere inizio a fare il mago nel mentre incomincio a fare dei corsi di PNL, cioè
a 30 anni capisco che non ho capito niente fino ad oggi, forse Esatto. Ma è bellissimo perché fai che ce la fai, è proprio corretto, cioè quello che stai descrivendo tu, facendo le cose si scopre se stessi e poi si spinge. Ma senti, scusami, tra l'altro perché di motivatori, sai, è abbastanza inflazionata come parola oggi, quella di motivatore, uno non lo sa tanto. L'altro giorno mi viene in mente una barzelletta che fa in realtà compito in classe. Che cosa allo studente la domanda: che cosa avvenne prima del 1986? Il 1985. Motiva la tua risposta. Vai 1985, vai! Uguale, è la stessa cosa. Il mago della motivazione è questo, no? Cioè ispira le persone tramite dei numeri di magia, quindi ho preso lo spettacolo di magia dove prima era semplicemente atto a stupire, quindi il fine dello spettacolo era stupire, oggi quel fine è diventato il mezzo. Bellissimo, per un obiettivo più grande, quello di ispirare le persone al miglioramento, no? Quindi quella magia, ti diverto, abbasso le barriere, mi ascolti più volentieri e ti do quegli spunti per fare, ok? E quindi ecco che cos'è la motivazione per me, è darti uno spunto per fare qualcosa di diverso da quello che hai sempre fatto, perché se continui a fare quello che hai sempre fatto, otterrai quello che hai sempre ottenuto. Tra l'altro il fatto di trattare argomenti anche importanti durante uno speech, durante un convegno, ma utilizzando la magia è uno strumento che può assolutamente aiutare, uno, a mantenere alta l'attenzione, due, diciamo, inserire il ricordo nella persona di quello che gli stai dicendo. Quindi questa è una cosa importante, l'ho già vista intervistando per esempio comici che fanno comicità, anzi in realtà fanno formazione utilizzando la comicità. E quindi ti faccio una domanda: che feedback hai poi dal pubblico? Perché è una cosa unica, ti sei ritagliato la tua nicchia, io non conosco nessun altro che faccia una cosa del genere. Bravo, senza saperlo, quindi e quella è la cosa più forte, e ho creato il mio oceano blu. Cioè io quando ho fatto questo non sapevo, hai presente il libro Strategia Oceano Blu, no? Praticamente sì. che tutti sono all'interno di un oceano rosso, cioè tante barche, tanti pescatori e ormai pochi pesci. Io sono andato in un oceano blu dove non ci sono barche e ci sono tanti pesci, no? Quindi ho creato qualcosa di differente e mi ricollego a quello che hai detto tu, proprio perché un comico che si chiama Enrico Bertolino è un grandissimo comico ma è un grandissimo formatore. E che cosa è successo? Io tanti anni fa, lui era ospite ad un evento dove stavano inaugurando un nuovo complesso edilizio, no? Andai a vederlo e nel vedere come lui portava avanti il suo speech, continuavo a dirmi: bravo Walter, sei sulla strada giusta. Cioè nel vedere lui dicevo: vedi che lui usa la comicità, io uso la magia, alla fine la gente è attenta. E ti aggiungo ancora una cosa, che la magia ti riporta ad essere bambino. Certo. Essere bambino è la parte ancora più forte, perché io entro nel bambino che c'è in te, ti faccio rivivere quella magia che per tanti anni ti è mancata perché la vita ti ha portato a fare tutto quello che hai fatto, ti sei dimenticato di stupirti davanti a una vicata, di stupirti davanti a un arcobaleno. Cioè siamo talmente presi che la magia che cosa fa? Ferma. Difatti stupore deriva proprio dal concetto di stupito. Stupido non è un'offesa, stupido è una persona ferma. Certo. Stupire significa fermare le persone e fargli fare. Questo è quello che faccio. Incantarli. È per questo che ti ho voluto qua, perché qua parliamo di persone e la prima domanda era il tuo sogno da bambino. E ci sarebbe tempo di fare una magia adesso? La sparo lì, non era assolutamente normalmente il mago a un certo punto dice: guarda, casualmente. Quindi ti faccio vedere, vedi questa manica? Si vede? Sì. Okay, guarda, basta fare così e a un certo punto vedi. Bravo, bello. Vedi apparire una pallina che poi fai così e sparisce. Però poi c'è questa, prendi una penna, la metti nel nord e poi
che si può farlo a casa, non fatelo a casa, non farlo a casa, neanche con i non figli. fatelo a casa, fatelo a scuola, fatelo sul lavoro, fatelo dove volete, ma non a casa, mi raccomando. Non a casa, esatto. Senti Walter, dai, mi sono interessato anche ai tuoi progetti, cosa stai facendo? C'è qualcosa in cantiere di nuovo? Che cosa ci aspetta il futuro? Allora, il futuro lo vedo più che roseo, veramente. Perché? Perché questo andare, io faccio eventi aziendali, quindi Sì. tendenzialmente il mio spettacolo è all'interno di un'azienda. Per che motivo? Perché l'azienda deve passare dei messaggi e meglio della magia non c'è. Quindi attraverso questa magia io riesco a portare e veicolare i messaggi aziendali. Veicolando questi messaggi aziendali io devo sapere che cosa li spinge a veicolarli, quindi bene o male vado a capire anche alcune problematiche dell'azienda, no? E quindi cosa faccio? Riesco poi a supportare, perché non sono solo un team e quindi lavoriamo in squadra per aiutare le aziende ad esempio a vendere meglio, quindi li aiutiamo a creare una rete commerciale, li aiutiamo a comunicare meglio, quindi sia a livello di public speaking, quindi come presentare il tuo prodotto o servizio, come parlare con il tuo interlocutore, e ho tutta la parte che riguarda proprio le presentazioni che vengono fatte, no? Quindi una volta che io riesco a entrare in un'azienda e vedere anche le piccole problematiche che possono avere, ecco il cantiere. Noi stiamo costruendo proprio una squadra di tanti professionisti che si occupano di aiutare le aziende non a limitarsi nel dire quello che vorremmo fare, ma aiutarli a farlo, a raggiungerle. Di nuovo, e il fai che ce la fai, non il dai che ce la fai. Certo, Facciamolo insieme. Certo, che poi è legato al successo, no? Che uno pensa al successo, ricchezza, macchine, invece no, è far succedere le cose, al di là del fatto poi che ti dia ricchezza o no, è proprio il far succedere ciò che tu vuoi, che è la differenza abissale tra chi sta fermo e chi invece fa. Il successo è semplicemente un feedback, è quello che manca alle persone, cioè vedono il successo come l'ottenimento di qualcosa, invece il successo significa che è accaduto qualcosa, quindi è un feedback e ti permette di migliorare sempre. Perché? Perché anche se tu hai raggiunto il successo puoi ancora migliorare, perché se lo vedi come un feedback, ecco perché squadra che vince si cambia. Cioè non aspettare di cambiare quando le cose vanno male, perché sarà troppo tardi, inizia a cambiare quando le cose vanno bene, perché puoi sempre ritarare, perché hai un feedback. Il feedback è questo, cioè parti dal tuo successo e dici adesso cosa posso migliorare. Ed è fantastico. Grazie mille Walter, sei stato super prezioso, sono proprio felice di averti intervistato e spero di incontrarti presto di persona. Francesco, la mia mission, quindi io me la sono praticamente tatuata, devo far uscire le persone migliori di come sono entrate. E quindi anche se è una semplice intervista, per me il mio compito è quello di dare il massimo a ciò che chi mi ha ascoltato dica all'inizio sembrava scemo, però guarda che qualcosa e a me piace questo, ecco, far sì che le persone dopo avermi visto comunque si portino a casa qualcosa, nonostante Glielo chiederemo nei commenti. Walter, ti auguro una buona giornata, spero di incontrarti presto e grazie ancora. Dai, grazie a te, grazie a tutti, e nei commenti vedremo se sono riuscito a farli uscire migliori di come sono entrati. Esatto. Ciao, a presto. Ciao a tutti. Ciao.